Boom è discritti nei servizi comunali per bambini dagli 0 ai 3 anni come asili nido, sezioni di raccordo e centro gioco per l'anno scolastico 2021-2022. Una conseguenza fa sapere l'assessore ai servizi educativi del Comune di Fano, Samuele Mascarin, della qualità dei servizi come la formazione e l'aggiornamento delle educatrici, la rifezione ed il prolungamento dell'orario pomeridiano, ma anche della scelta dell'amministrazione fatta l'anno scorso di ridurre le tariffe del 50% per il secondo figlio e del 70% dal terzo. Non a caso quest'anno su 278 nuove richieste di iscrizioni ai servizi nido comunali contro le 209 dello scorso anno, il 50% sono proprio secondi e terzi figli. Un risultato importante è che è dato anche da una scelta di venire incontro alle esigenze delle famiglie e di rendere pienamente fruibile come servizio pubblico tutto quello che è il comparto appunto dei servizi 0 ai 3 anni. Questo ovviamente comporta avere quest'anno una lista di attesa abbastanza significativa, quasi il 40% di coloro che hanno fatto domanda in questo momento si trova in lista di attesa, un dato in linea generalmente con le liste di attesa degli ultimi anni. Quest'anno però, a proseguito Mascarin, abbiamo avuto un aumento molto importante di oltre il 10% delle richieste di iscrizione ai nostri servizi, un cambio di tendenza significativo che giustifica dopo quasi 20 anni una nuova fase espansiva dei servizi comunali 0 ai 3 anni. Attiveremo una nuova sezione di raccordo 0 ai 3 anni nel quartiere di Bellocchi a partire da settembre, proprio per rispondere a questo aumento di richieste. Al tempo stesso abbiamo previsto due sezioni di servizio 0 ai 3 nella nuova struttura che nei prossimi anni verrà realizzata nel quartiere di Cucurano e ad ogni modo abbiamo anche dato avvio ai concorsi per le nuove assunzioni che riguardano educatrici di Nido, proprio perché abbiamo intenzione nei prossimi anni di aumentare i servizi e il primo passaggio importante lo faremo proprio a settembre 2021 con il nuovo servizio che apriremo nel quartiere di Bellocchi.